Roval Mozart Nato nel marzo dell'87 da De Corlot per Roval Fly, questo bianco-nero condotto dal proprietario allevatore Ronchi partecipa al derby dell'89 conseguendo il CQN. Nel 90 si laurea campione di lavoro in Yugoslavia. Nel 92 consegue il campionato italiano internazionale di lavoro oltre alla proclamazione di campione trailer. Nel 92 diventa campione riproduttore. Una lunga serie di successi colorano la sua carriera oltre il conseguimento di 6 CQC. Si presenta con movimento morbido, radente e di grande scioltezza. Linea dorsale correttissima, testa e coda ideali. Offre dimostrazione di solenne eleganza nonostante un lieve risentimento sulle battute dell'anteriore. Nell'insieme vi si riscontrano classe e delizia di portamento. In accostata si gradirebbe il posteriore maggiormente flesso, ma questo è un cane di gran rango, eccellente rappresentante di rassa. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.